5, 4, 3, 2, 1, via, 40, crinale, destra 5, e destra 5 all'interno, in sinistra 4, in destra 5 semilunga, in sinistra 1 lunga, si apre e continua per 150, poi tieni la destra su crinale, e sinistra 6, tieni la sinistra su crinale, e sinistra 5 continua per 80, e destra 6, e sinistra 6, 130 su 2 crinale, in sinistra 4 lunga su punetta, e destra 6 su crinale 200, sul crinale lungo, destra 5 discesa 100 su affossamento, sinistra 5 all'interno su affossamento, destra 6 su crinale, e sinistra 4 lunga su affossamento, tieni la destra su crinale 100, sinistra 6 all'interno, destra 6 crinale, sinistra 6 crinale cunetta, destra 6 60, sinistra 6 e crinale 60, destra 6 e crinale possibile salto 80, destra 6 lunga e destra 4 crinale, sinistra 6 all'interno, 60 crinale, in sinistra 2 lunga, non tagliare, crinale destra 6 semilunga e sinistra 6, e destra 6 80, attenzione destra 6 60, tornante aperto sinistro, 100 salita dopo il bivio, tieni la sinistra su crinale dopo il bivio, sinistra 6 60, destra 6 si stringe, diventa 3 attraverso indicatori, affossamento indicatori, sinistra 6 dopo crinale, attenzione crinale, destra 6, destra 5 su crinale, tronchi sull'esterno, destra 5 si restringe, diventa 4 tronchi sull'esterno, 60 attenzione crinale supero, tornante aperto destro, 60, sinistra 5 lunga, attenzione crinale supero, sinistra 2 lunga e insidiosa, e sinistra 5 lunga all'interno in 130 su crinale, destra 6 all'interno 80, sinistra 5 lunga all'interno 80, sinistra 5 lunga all'interno 130 su possibile salto, sinistra 6 salto 60, destra 6 all'interno crinale 80, destra 5 su crinale 100, destra 5 su crinale sinistra 6, attenzione frena crinale discesa subito tornante destro, e sinistra 6, e sinistra 3 lunga su affossamento all'interno, sinistra 6 attenzione crinale discesa subito tornante aperto destro, e cancello, in sinistra 5 su crinale poi affossamento, attenzione sinistra 5 lunga su crinale possibile salto, in sinistra 5 lunga non tagliare trunchi sull'interno, e attenzione sinistra 6 60, tieni la destra su crinale trunchi, traguardo, Allty 2 Allty 2